Eternit remota est in via Cafisi a Favara. Finalmente, a diversi mesi di distanza, la vasca abbandonata nel cuore cittadino è stata rimossa. Sulla presenza del rifiuto speciale a 2 passi da piazza Cavour, noi abbiamo parlato più volte nel nostro telegiornale, anche dando spazio per la segnalazione del problema ai consiglieri della Commissione Lavori Pubblici Giovanni Bennardo e Rino Scalia. Il recipiente composto da cemento e amianto è stato rimosso dagli operai di una ditta specializzata che saranno impiegati anche in altre zone cittadine. Quella dell'abbandono in strada di rifiuti speciali a Favara purtroppo è diventata una consuetudine e se dal comune non si avvia una politica adeguata di controllo e repressione del fenomeno, oltre al rischio per la salute pubblica, si ha anche un notevole danno economico. Sabato scorso un nostro servizio ha mostrato quale scempio ambientale è stato compiuto in Contrada Stefano. Probabilmente in questo caso la formazione della discarica è stata aiutata dall'isolamento della zona periferica. In via Cafisi, strada retrostante piazza Cavour, a 2 passi dal castello Chiaramontano e dall'ufficio postale, ad aiutare ignoti a gettare la vasca in Eternit forse è stato il buio della notte.